Buongiorno a tutti, sono Stefano Sponza, direttore di Porto San Rocco, qui a Muggia, in provincia di Trieste, e sono uno degli amministratori della rete del FVG Marinas. La rete che oggi vi presenterò è una rete che comprende i 20 marina del Friuli Venezia Giulia e le 20 eccellenze della nautica. I marina si stendono lungo tutta la costa litorale, sono posizionati hanno una posizione strategica per quelli che sono i diportisti del nord Italia e dell'Europa centro-orientale. Si stendono partendo da ovest fino a est lungo tutta la costa, passando quindi da un territorio che è lagunoso e sabbioso fino a un territorio che diventa profondo e roccioso. Il FVG Marinas oggi ha la possibilità di offrire al pubblico 7.000 posti barca, impiega 200 addetti e nel corso degli anni ognuno di questi marina ha ricevuto diversi importanti riconoscimenti. Ad esempio abbiamo 6 marina che sono bandiera blu, sono 10 marina che sono marina resort e quindi oltre al semplice ormeggio riescono ad offrire tutta una serie di cose in più, quali per esempio campi sportivi, piscine, ristorazione, alberghi, palestre e così via. Abbiamo 3 marina che sono appunto dell'ADAC, ci sono 2 marina che sono marina dry, una tipologia di marina molto importante per il pubblico austriaco e tedesco. E questo è un po' quello che succede. Con la rete FVG abbiamo intrapreso molte collaborazioni con pubblico italiano e estero, portiamo avanti delle collaborazioni con Promoturismo, con le quali riusciamo a partecipare a importanti fiere internazionali e a portare avanti una campagna di marketing molto importante. Riusciamo a collaborare con eventi come per esempio la Barcolana, grazie alla quale collaborazione in passato, nel 2018, addirittura la rivista Magazine Yacht ci ha dedicato 8 pagine, una cosa che non era mai successo per un evento di questa portata, e collaboriamo all'estero, ad esempio, come ho detto prima, con l'ADAC. Per quanto riguarda la stagione attuale, vi racconto un po' com'è andata. Chiaramente è stata influenzata negativamente da quello che è stata l'emergenza Covid-19, ma nell'ultimo periodo abbiamo visto un grosso incremento di quelli che sono gli spostamenti e i transiti da un marina all'altro. Per questo motivo stiamo cercando in tutte le maniere, ormai da un paio di anni, di trasformare la nostra zona del litorale in una destinazione nautica che speriamo possa diventare come l'Istria e la Dalmazia, ed è questo che si prefigge la rete FVG. Per incentivare gli spostamenti all'interno della nostra zona e cercare sempre di meno che le persone vadano da altre parti e altre destinazioni, stiamo cercando di costruire delle tessere dell'FVG Marina volte a incentivare gli spostamenti all'interno della zona, passando appunto da Lignano a Muggia o da Lignano a Trieste o nelle zone vicine, e cercando di agevolare tutte quelle che sono le visite verso quello che è l'entroterra, quindi cercare delle collaborazioni con il territorio grazie appunto a Promoturismo e ad altri enti. Cos'altro si può dire? Possiamo dire per esempio che negli ultimi anni siamo riusciti a fare tutta una serie di video grazie a Promoturismo, video che adesso vi mostreremo brevemente. Sono video che rappresentano ognuno uno dei 20 marina in circa 1-2 minuti e rappresentano un po' quelle che sono le peculiarità di questi posti. Vi invito a venirci a trovare, a visitare il nostro sito fvgmarinas.com, cercarsi sui social e vi auguro una buona barcolana.